Gran galà del calcio questa sera allo stadio San Paolo di Napoli, dove i partenopei se la vedranno con i vice campioni d'Europa del Borussia Dortmund. Rafa Benitez conferma in attacco Insigne e Higuain, mentre il Borussia schiererà certamente la miglior formazione disponibile. Dal punto di vista meteo ci aspettiamo una serata all'insegna della variabilità, ma senza pioggia. Il clima sarà gradevole, con circa 21 gradi centigradi e un vento debole dei quadranti sud-occidentali. Spostiamoci adesso a Milano, lo stadio Giuseppe Meazza di San Siro, dove il Milan se la vedrà contro il Celtic. In una serata decisamente gradevole, Allegri conferma la coppia Matri-Balotelli in attacco. Il cielo sarà parzialmente nuvoloso su Milano durante la partita, con una temperatura più fresca rispetto a Napoli, di circa 18 gradi centigradi. Il vento invece sarà debole di direzione variabile, ma per ulteriori dettagli seguite come di consueto il nostro portale trebimeteo.com